Oggi è ero! Oggi è ero! Oggi è ero! Oh, ma... Ehi, dai, io come lo ghi è giù! E' stasso, lì! Ehi, dai! Ehi, dai, io come lo ghi è giù! Ehi, sto fuori! Ehi, dai, io come lo ghi è giù! Ehi, ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi, ehi. Ehi. Ehi, ehi. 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 Ehi.